Bentornati guerrieri, finalmente andiamo a fare il culo al quinto colosso. Sperando che non ci faccia girare i coglioni come quel cazzo di cavallo di merda. Dai va. Oh, l'altra volta vi abbiamo lasciato... Vi ho lasciato direttamente all'uscita del buco del culo, quindi... Oggi vedremo anche l'indizio, così ce l'abbiamo più fresco per il gameplay. Addio cavallo de merda. È stato un bel piacere. Mamma mia, Arro, quanto mi stai sui coglioni. Sempre in mezzo al cazzo. Vedete se ancora viva, ah, morta. Puzza di merda, sta a decomporsi. Ci mettiamo ancora un po' a finire sti colossi. Lo so, puzza. Dai, forza. Che sei cagato sotto. Proietta un'ombra gigantesca su un lago immerso nella nebbia. Mentre si libra verso il cielo, non è facile raggiungerlo. C'ha pure il becco, un uccello, de merda. Va bene. Arro. Andiamo, va. Andiamo un po' a vedere dove cazzo è, mannà. Boom! Vai. Mi sono scassato. Dove dobbiamo andare, dai? No. Lì dietro. Arro, figlio della merda. Vieni, dai. Come sali? Ma che cazzo? Dai, su. Devi andare di là. Un po' di rovine. Proprio lì. Lì, ok. Chissà se lì posso arrampicarmi. Forse sì, ma non ce ne frega un cazzo. Dai, vai, va. Però mi ispira, quel posto. Magari poi ci vado. Senza perdere troppo tempo per le registrazioni, perché sennò veramente... Sta serie diventa lunghissima e sarà anche insopportabile da vedere. Ah, ma hai rotto i coglioni. Seguimi, va. Sì, se io devo passare in mezzo a sto strettoia qua. Col cazzo che ce la facevo. So ancora di più, vero? Di qua, secondo me devo andare di lì. Ah, siamo già arrivati? Siamo sulla strada giusta? Siamo sulla strada giù. Questo mi sembra un lago. Ma tipo se mi butto? No, non è lì. Non è lì perché sennò me lo avrebbe indicato. Arro, vieni, va. Sì, madonna, non ci passerà mai più. Ah, non venire, stai pure lì, scemo di merda. Dai, vai, va. Calci nei coglioni devi prenderlo per farlo correre, non a scarpettate sulla schiena. Un cavallo, figlio del cazzo, guarda. Sì, mi sono fatto pure la fiancata, vai. Quattro alberi in croce. Che cosa c'è qui? Il pisciatoio. Oh, che cazzo. Come faccio a pregare qua? Bella. Sì, comunque sembra che c'ha tutti gli schizzi di piscio addosso, non volevo dirlo. Di lì, Arro. Andiamo, dai. Porca troia che mi sbaglio sempre tasto. Dai, su. Forza. Forza e coraggio, Arro. Tanto dovrai morire prima o poi, spero. Che invali in cazzo. Dai.
Oh, wow, che belle queste rovine rovinate. Qui c'è l'acqua, eh? Affanculo, arro, scappa, che è meglio. Allora, vediamo un po'. Qui c'è l'acqua. Allora, non mi dire che c'è il sentiero, anche qua, perché sennò mi faccio un'altra figura di merda che a metà basta. Dovrò passare lì sotto. Mi ricordavo mica. Sì, probabilmente devo passare qua sotto. Vedrai? Vedrai? Vedrai che devo passare qua sotto. Ah, già che devo schiacciare R2. Dai, su. Cosa ci vuole a fare sti saltini? Dai. Minchia, che momenti vado giù. Bello il corridoio. Mi piace come l'avete arredato. Bravi. Non c'è un palo dritto, non c'è. Taci vostri. E adesso? E adesso, boh. La Madonna. Questo è un cazzo di pipistrello. Un cazzo di pipistrello bruttissimo. No, neanche tanto brutto, dai. Ok. Ma va a lappiare questo. Vado a piantare culo, vado a piantare. Quindi devo scendere qua sicuro. Io già mi sto a cagare sotto. Dai, vai giù, che tanto è tutta acqua. Te fai male. Non fa paura. Ma mi devo arrampicare da qualche parte. Lì. O lì. Mamma mia, proietta l'ombra, ma proietta l'ombra un cazzo perché non c'è neanche il sole qua. Siete un cazzo. Io adesso dovrei arrivare lì dietro senza farmi vedere, aggrapparmi alla coda e martoriarlo. È un'impresa abbastanza semplice, dai. Potremmo riuscire a farcela in pochi minuti e magari facciamo anche il prossimo colosso. Ok. Bella, ma neanche Super Mario fa dei salti. Attenzione che ha preso il volo, eh. Fio della merda, non devo farmi vedere. La domanda è come faccio a non farmi vedere? Mi fissa, vero? Ma è per forza che mi sta fissando. Cazzo di gufo di merda. Se sentite dei rumori strani è perché nel frattempo sto combattendo contro uno sciame di mosche che ha deciso di invadere casa mia. Beh, non è tanto semplice, dai, devo andare a finire lì. Quella lì, tra l'altro, è l'unica colonna alta che esiste. Sì, quindi probabilmente potrebbe davvero essere così semplice. Questo colosso? Perché mi puzza troppo sta storia? Puzza veramente tanto sta cosa. Ho preso il volo. Usa arco e frecce per attirare l'attenzione del colosso. A me va bene. Andiamo a grappo però, mo. Andà, fini là. Da finirla sopra e gli sparo. Dai, va, capito. Continua a girarsi. A girarsi un po' per cazzi suoi. Vediamo un po' se qua riesco ad aggrapparmi. Mazza è.
Mazza, che cesso. Sarà un modo per andare più veloce. No, no, no. Ho sbagliato con quel tasto lì. Giro la... Piazzo la visuale sul colosso. In questo momento non me frega un cazzo della visuale sul colosso. Io voglio salire qua. Potevate dividerla un po' la... Ehi, è sparito un attimo. Porca puttana però. Ti pareva. Dai, ma porca puttana, perché non ti aggrappi, figlio di puttana? Ok. Ma io lo uso arco e frecce, ci arrivo fin là. Sei incazzato? Ecco. E adesso? Adesso l'ho fatto spostare e probabilmente va a finire in un posto dove posso avvicinarmi. O no? Andiamo un po' da cazzo, ah, sto più da merda. Ho sbagliato adesso. E quindi? Come la mettiamo adesso? Andare a finire là. Andare a finire là perché se sale... Sta per posarsi, no? Cazzo sta andando? Dai, porca puttana, che visuale di merda! Catroia! Guardalo, guardalo, guardalo. E vabbè, grazie al cazzo, ho capito. Però voglio andare... Mi fai andare in un posto dove... Dove posso probabilmente stare un minimo più in alto. Spero che possa appendermi lì. Se no fa tutta sta strada per niente e mi girano alquanto i coglioni. Attenzione, già l'attenzione l'ho abbastanza. Dai, figa, dimmi che posso aggrapparmi in qualche modo. Lì da qualche parte. Sì, con calma, tranquillo. Tanto non ci dovevamo far notte qua. Pa, pa, pa. Ok, dai, siamo quasi arrivati. Dov'è? Embe? Intanto ho appena capito che tutti quei cosi là in alto che vedevo prima dovrebbe essere tutta la posizione di puttana bastarda. Che cazzo ho fatto? Ma che culo! Signori, fa freddo qua sopra.
Tacci tua! Perché voglio andare a dirigermi subito dalla coda quando sicuramente ci saranno le ali? Oh, figata, ragazzi, che figata! Questo sì che è un colosso che mi fa bagnare le mutande, cazzo! Peccato che non so dove cazzo devo colpirlo, là, sicuro! Sicuro! Oh cazzo, oh cazzo! No? Porca troia! No! Mi sono veramente appeso per che cazzo ne so, non lo so! È la posizione più brutta! Dimmi che non cado, dimmi che non cado! Boh, amico mio. E mo? Cazzo, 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 cazzo. Boh, raga, io fin qui ci sono arrivato. Ma non so mica dove cazzo devo andare. Non ho la spada. Ecco perché non mi indica i punti. Coglione che sono! Vai! Cioè, facciamo la coppa con altri tre uccelli, facciamo le frecce tricolore. Mettevamo su uno spettacolino che era niente male. Vaffanculo, va! Io lo so che te stai a cagar cazzo, però... Vai lì! Porca troia! Quanto devi morire male, uccello... Manover, non ci credo, solo la coda! No, ma è possibile che sia solo la coda? Mi sta venendo il dubbio che sia solo la coda. Eccala. C'è vento, ragazzi. Dai, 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 dai. Dai. Non ti girare, non ti girare. Porca puttana. Troia. E adesso dove sarà? L'altro punto infame. La punta delle ali. Dove ero prima, sicuro. Ne sono sicuro. Guarda lì, guarda lì. Ma io lo sapevo. Quanto cazzo ti fa male, mamma mia, qua. Qua la vedo dura, eh. Se riesco a farla in una run sola, esco fuori sul terrazzo in mutande. Merda, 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 merda. Girati, girati, girati. No! Puttana bastarda. Quanto ti ho fatto male, figlio da merda. Mamma mia, che figata, ragazzi. Che figata sto colosso. Ma ce ne sarà uno che sarà ancora più figo. E non vedo l'ora di farvelo vedere. Però questo merita tantissimo. Allora, nel frattempo fammi cambiare già l'arma. Qua c'è cacca di uccello. Ah, cacca di uccello! Vieni qua. Dai, vieni. Oh, sì. Bam. Porca puttana, sei incazzato nero questo. Quanto mi piace. Tu mi piaci un sacco. Mi spiace pure ucciderti perché... perché potevamo diventare amici. Quasi, eh. Saremmo potuti diventare abbastanza amici. Culo, ragazzi, culo di merda.
Oh cazzo. Oh cazzo. Oh cazzo. Ho paura che sia l'ultima botta che gli do lì. O forse no. Ok, abbiamo recuperato un po' di stamina. Catroia. No. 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 Recupera, recupera, recupera. Recupera, recupera. Grandissimo. Guarda che gli mancava proprio un colpo di merda. Dai che intanto recupera stamina, andiamo dall'altra ala. Wow. Porca troia! Porca troia! Non perdere le staffe! Tieniti, ti prego! Puttana bastarda! Quanto ti fa male, amico, lo so. Beh, insomma, voglio dire, no, ma tutti sti colossi bellissimi. Ma perché devo ucciderli? Ma non poteva non morire quella puttana di merda. Ne vaffanculo, un altro colpo te lo do. No, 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 no,
Speravo di riuscire a farcela, invece no. Va bene. Va bene, dai. E sali su. Eh sì, grazie al cazzo, la spada, vaffanculo. E cambia arma, stronzo. Ah merda. Cioè, guarda qua. Quanto è bello questo animale qua. Mi dispiace ucciderlo. Eccolo, eccolo, si è incazzato. Si è incazzato, guardalo. Vieni, sono pronto. Mi sono attaccato al cazzo. Puttana bastarda. Di qua devo stare in mezzo. Vieni, vieni. Vieni qua, vieni, bello te papà. Ah, bello. Puttana, se mi sono attaccato male. Catroia. Grande. Grande gesto atletico. Vai amico. Dai, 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 dai. Ultimo colpo, ultimo colpo. Dai un cazzo di tocco qualsiasi. Wow. Andato. Mi chiese, a momenti fino al paletto. Porca troia. Bam. Quanto mi dispiace di averlo ucciso questo. Mi piaceva veramente un sacco. E vabbè, è la vita. Mamma mia, che figata. Questa sì che è stata una figata di combattimento. Come un po' le va dal cazzo, va. E adesso arrivano. Guardale, guardale, guardale come mi arrivano addosso. Bastarde. Ecco, in acqua mi hanno preso pure.
tacci loro. Un altro parto è andato, ragazzi. Bene, io direi che ci possiamo stoppare qua e ci vediamo al sesto colosso. Ciao a tutti!